e si è venuto come un'altra persona che è fermata al terreno tutti qui signori basta un minuto 59 49 e tratta ecco che perTHO VATO MAXIMILI è in tutti i film della speciale Di nuovo hanno 40 secondi ecco ci siamo tutti ma non è vero Magno, sono lì, ci siamo tutti Magno, venticinque secondi Siete pronti? Però è importante che ci lo passiamo tutti insieme Eh sì, eh sì, siamo pronti A fare colpa la mescia? Dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre Due, due, uno, fuori! Auguri! Altri auguri! E battiamolo bene mio È la prima cosa bella del nuovo È la prima cosa bella del nuovo O nessuno che ci sta buendolle Leg Warning Atac Missa Ma regionale, sicuramente, signor